5, 4, 3, 2, 1 5, 2, 1, andiamo, 100 destra 4 più apre, 20 alle zebre sinistra 3, 50 alle zebre sinistra 3 più lunga per destra 3 e sinistra 3 meno e destra 3 in destra 3 più in alle zebre sinistra 3 due tempi per destra 3 per sinistra 4 meno 50 sfila sinistra in destra 4 in sinistra 4 per destra 3 saltino 20 occhio eh sinistra 4 diventa 3 al cartello in destra 4 e sinistra 4 più 150 stai a sinistra occhio qua eh destra 5 al birri diventa 4 in sinistra 3 lunga per sinistra 4 meno in destra 3 più apre lunga in sinistra 3 più per destra 4 meno lunga 50 sinistra 4 200 stai al centro c'è l'olio su Luca destra 5 apre e sinistra 5 apre per destra 4 in sinistra 4 apre 150 destra 4 chiude per sinistra 3 in destra 4 e sinistra 4 per destra 5 apre 150 destra 5 meno per sinistra 4 meno chiude per destra 4 lunga in sfila sinistra per destra 4 meno in sinistra 2 più lunga 20 adesso occhio qua eh sinistra 5 più in destra 5 più apre 50 al birri sinistra 4 meno sporca in destra 5 apre in destra 4 meno 100 destra 4 più in sinistra 5 150 destra 5 meno apre 50 destra 4 meno non pensare per destra 4 apre per sinistra 4 più apre per destra 4 in destra 4 apre 50 50 sinistra 5 per destra 4 20 sinistra 4 2 tempi lunga chiude al birri chiude al birri eh 20 destra 3 più 50 50 sinistra 5 100 a vista lo che è altissimo destra 5 100 al cartello destra 5 più apre per sinistra 5 più apre 100 scicasta e a destra 150 al birri destra 5 meno portala fuori per sinistra 4 più occhio occhio per sinistra 3 più lunga chiude al birri in destra 3 più lunga e sinistra 3 più 100 destra 4 2 tempi apre 50 alla roccia sinistra 4 meno in destra 5 apre e sinistra 4 o meno in destra 3 più 100 al cartello destra 4 2 tempi in sfila sinistra in destra 4 più per sfila destra e sinistra 5 apre in destra 4 o meno chiude e sinistra 3 più vai Ale in sfila destra e sinistra 4 lunga chiude al birri occhio questa eh per destra 4 20 destra 4 più apre per destra 5 apre e sinistra 4 apre alla casa destra 4 meno 20 destra 5 più apre e sinistra 5 più apre per array sinistra 4 apre in destra 4 in destra 4 stai a destra per array sinistra 3 dai dai per destra 3 più in sinistra 3 e destra 4 meno in sinistra 4 in sinistra 4 apre 50 vista al cartello sinistra 4 2 tempi 50 al birri destra 4 meno lunga apre 50 sinistra 4 chiude e destra 4 apre e sfila sinistra in destra 4 più apre 50 destra 4 per al birri sinistra 4 per al birri sinistra 4 e destra 4 50 50 ale sinistra 4 meno in destra 4 meno 100 vai 1 1 2 1 1 2 2 2 1 2 2 2